Questo ballo non va bene ma se Vilma, balla un viene ma se Vilma non verrà, questo ballo non si farà, non tardà, non tardà, un ballettino ti farò fa. Ecco, fai presto e non fai il coglione, dietro all'uscio c'è il bastone. Oh Vilma, te con chi vuoi ballare? Ah, voglio ballare con Vasco, ovviamente allora ti riprova. Questo ballo non va bene ma se Vasco a balla un viene ma se Vasco non verrà, questo ballo non si farà, tralalà, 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 con chi vuoi ballare? Dimmelo, dimmelo, con chi vuoi ballare? E ma fammi ballare con Piero, ovviamente allora si vede se viene. Questo ballo non va bene ma se Piero a balla un viene ma se Piero non verrà, questo ballo non si farà, tralalà, tralalà, un ballettino.